Siamo qui con l'MVP della partita, Samuele Angrisano, una bella partita che hai giocato, è stata tosta soprattutto per te davanti, comunque hai dovuto fare a sportellate con i difensori avversari, però siete riusciti a vincere e sei riuscito a fare una bella doppietta. Come commenti la tua prestazione e quella della squadra? Ma ho fatto il possibile per dare il 100% per aiutare la squadra. Abbiamo giocato bene, nonostante all'improvviso siamo diventati in 5 contro 6, però abbiamo lottato con i denti e abbiamo portato la vittoria a casa. A chi dedichi questa A vittoria? tutta la squadra.